Tamburini nell'ambito della Sardegna insieme ai trombettieri sono la colonna sonora che accompagna tutta la manifestazione, non solo il giorno della Sardegna, ma tutto quel periodo che arriva prima della Sardegna, quindi tutte le varie cose, le feste, le investiture ufficiali. I tamburini sono come la colonna sonora. I tamburini, dal momento in cui la Sardegna inizia, i tamburi iniziano a suonare e finiscono il martedì di Carnevale. La Sardegna inizia 3 mesi prima ad Oristano e i tamburini 3 mesi prima iniziano a suonare. Tutto quello che c'è dietro, c'è preparazione, c'è tanta passione, ma soprattutto c'è cuore, cioè quel cuore che poi il giorno della Sardegna ti accompagna in quella manifestazione che ti fa piangere, ti fa gioire, ma ti dà comunque sempre un ricordo felice di Oristano. Il mio percorso inizia nel 1987 d'estate, quando il maestro dei tamburini ha deciso di chiamarmi, perché forse da bambino mi aveva già appassionato, e allora con l'aiuto di mio padre sono arrivato poi a suonare il tamburo. Quindi dal 1987 inizia il mio cammino, sino a oggi ininterrotto. Oggi conduco il gruppo dei tamburini e trombettieri di Città di Oristano alla Sardegna, sono il coordinatore tecnico e questo, oltre che la grande passione, mi dà tanta carica ogni anno per arrivare sempre il martedì della Sardegna a portare il gruppo alle stelle. Ciò vuol dire preparazione, passione e amicizia. Noi facciamo in modo che tutti i ragazzi che entrano a far parte del gruppo, i ragazzi più giovani che vanno dai 14 15 anni, li prendiamo sotto braccio, diciamo così, e li accompagniamo passo passo per fargli capire cos'è la tradizione, cos'è il rispetto tra i compagni e cos'è la manifestazione in se stessa della Sardegna, che non si conclude in quel giorno ma ha un percorso lungo anni, secoli, e noi ci teniamo che tutti i ragazzi conoscano appieno la storia della Sardegna.